Il mondo Questo Colorato Questo Caputana Oh finalmente Su Oh mamma Sei pronta? Uno Due Tre Info Hai dovuto atterrare sull'altro seggiolino Mmm Ho capito Su What the fuck Applejack Carca puttana Pure homish Pure homish Cascombini Insomma pensavo di lavorare con Pezzo di merda Gamba di Ponyville Ok proviamo un'altra volta a sen Cascura di farcele No The fuck Hey Fermo Applejack The fuck Non c'è di che amica The fuck No Ti serve una mano? Carca puttana Non è che serva molto di più ad un altro pony di mia conoscenza No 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 Già Carca puttana Applejack possiamo parlare? No Tara Applejack possiamo parlare? No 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 Tara Tare? Non mi pare proprio No possiamo parlare? No E che cosa devi cucinare? Sangue No ho detto che ho bisogno di parlare con te Hai bisogno di andare a bere un buon sangue Certamente chi te lo proibisce? L'inferno fu- L'hai detto subito Di che cazzo hai bisogno di parlare? Credo dare Da scettare in denuncia Torni Gentile da parte sua E una buona vicina Ancara E che si smio Spoghetto da palpene raca Che coso Dove Tu l'aria Su che spiace Stai lavorando troppo E ti servirebbe Zerzo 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 Niente da fare Twilight Voglio dimostrare a te E a tutti Pezzo di merda So fare il lavoro completamente da sola Allora Pinkie Pie Te la senti davvero di preparare in cazzo? E badare al negozio questo pomeriggio? No Molto bene Allora più tardi ragazze Smettila di agitarti È il momento di and- Una festa! Ehi! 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 Scaglie di cioccolato Scaglie Capito Dunque vediamo un po' Scaglie di patate Prendo queste E adesso? Bicarbonato di soda Soda Perfetto Così le scaglie di patate vengono molto meglio Oh ma- Eccoci siamo a disposizione Oh grazie Twilight Cazzo Yeh Musco già Ma- Dimostrerò a tutti che sono in grado di gestire un raccolto di- Musco già What the fu- What the fu- What the fu- What the fu-